Ciao a tutti amici del Toro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Toro, tendenze energetiche affettive per la seconda metà di dicembre 2023. Ultima lettura dell'anno. Wow, abbiamo la carta del sole. Amici del Toro, periodo di espansione, di prosperità. Quando c'è la carta del sole si parla sempre di qualche cosa che è in crescita. Può anche far riferimento a delle amicizie, a qualche cosa, o meglio, a qualche relazione che nutre sentimenti puliti, genuini. È anche una carta che parla di bimbi, quindi andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico. Come sempre vi ricordo che le letture sono generali, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre nella descrizione del video trovate la mia email nel caso vogliate contattarmi, la vedete anche scritta qui. E sempre in descrizione trovate anche il link al video del corso di tarocchi di gennaio 2024 e alla playlist degli oroscopi del 2024. Bene, andiamo a vedere. Vi ricordo che queste sono energie sugli affetti, quindi possono essere affetti familiari, affetti di coppia o affetti di amicizia. Cercate di adattare voi la lettura alla vostra realtà. Partiamo con un 4 di coppe. 6 di coppe, la morte, cavaliere di coppe, eremita, no scusate, temperanza, perché vestita di grigio assomiglia all'eremita in questo mazzo. Di solito l'eremita è vestito di grigio. Giustizia e re di spade. Ragazzi, partiamo da questo 4 di coppe. Io qui ho l'idea con questo 4 di coppe che ci sia stata una situazione dove si è girato un 7 di pentacoli. Probabilmente vi siete stufati da aspettare, ve la dico così perché si è girato 7 di pentacoli. È come se qualcuno avesse detto, boh, basta. È come se qualcuno avesse... sì, lo andiamo a vedere meglio con i mini tarocchi dopo. Però dando uno sguardo così alle carte, io qui ho la sensazione che potrebbe ritornare o potresti, diciamo, rivedere qualche vecchia amicizia del passato. E parlo di amicizia, non di relazione, cioè, diciamo, una relazione dove non c'è stato incontro intimo. Andiamo a vedere, partiamo dal 4 di coppe. Che interessante. Io ho la sensazione che abbiate rifiutato un'offerta. E ho come la sensazione che questa persona ritorni alla carica. Andiamo a vedere 6 di coppe. 4 di bastoni. Non necessariamente deve essere un rifiuto, può anche essere che una persona si sia fatta avanti, o meglio questa persona, che si sia fatta avanti nel passato, ma che voi non l'abbiate preso in considerazione come si deve. Perché vi dico, c'è un 6 di coppe, c'è una favola, nel senso che secondo me la relazione con questa persona è veramente bella. 6 di coppe, ripeto, è una carta che parla anche di qualcuno che ritorna dal passato dopo tanto tempo, però ecco, qui sotto abbiamo 2-4, è un po' come la sensazione che ehm, ci sia da mettere dei paletti, nel senso che le cose non siano proprio così fluide.
Qui avete il giudizio, è come se vi foste accorti di qualcosa e per cui siete un po' sull'attenti con questa persona. E molti di voi credo che siano proprio in protezione, cioè va bene, sei mio amico, sei mia amica, però tu a casa tua, io a casa mia. Andiamo a vedere la morte. Appeso. E 3 di pentacoli. Qui può riguardare una convivenza, ragazzi, perché ho come la sensazione che si vorrebbe iniziare a lavorare a qualcosa, a un progetto in comune. E molto facilmente potrebbe essere la causa, perché qui abbiamo un 3 di pentacoli, qui 2, 4. Può essere che questa offerta sia riferita appunto al creiamo qualche cosa di più. Adesso vi dico, per molte persone questo 6 di coppe rappresenta l'amicizia che ritorna dal passato, per altre persone rappresenta l'idea come deve essere una relazione per essere il top, per dire, il massimo, per essere, vabbè, il top. Avrei detto perfetta, ma niente è perfetto, non esiste. La perfezione cambia di giorno in giorno in base alle nostre esigenze. Quello che magari è perfetto ieri per noi non lo è più domani. Quindi è relativa la perfezione. Andiamo a vedere il cavaliere di coppe, cioè meglio, è soggettiva. Regina di pentacoli e 10 di spade. È come se non vi voleste far carico. Ho come questa sensazione. L'altra persona dice sì, sì, facciamo, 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 ma poi chi fa siete voi. Ho come questa sensazione. C'è la voglia comunque di creare qualcosa insieme, ragazzi? Perlomeno da parte vostra. Andiamo a vedere la temperanza. Regina di coppe, recupero un attimo la carta che è caduta. E 9 di spade. Allora, qui bisogna proprio riequilibrare, ragazzi, la parte emotiva e la parte mentale. Ho come l'idea che siate tanto presi da dei pensieri piuttosto negativi, probabilmente inerente a questa situazione, inerente all'offerta, alla proposta che vi stanno facendo. Ehm, c'è come qualche preoccupazione legata o alla relazione in sé o al progetto. E vi dico, potrebbe essere un momento, la quarta settimana, dove veramente vi sentirete un po' presi dalle emozioni, fin troppo. Quando è così, quando vi sentite troppo emotivi, ok? Quello che bisogna cercare di fare è, diciamo, aumentare il lavoro dei chakra che non sono emotivi. Quindi tipo il terzo chakra, che è un chakra mentale, il chakra del plesso solare, in modo da, diciamo, riequilibrare l'energia. Andiamo a vedere la giustizia. Allora, la giustizia, ragazzi, di solito quando al contrario parla o di una rottura di contratti, luna e 6 di bastoni. Allora, 9 di pentacoli, luna e 6 di bastoni. Non so perché mi si era bloccata la camera, ragazzi. Va bene, comunque, re di spade, 5 di coppe e gli amanti. Sì, ragazzi, qui è un mettere le cose in chiaro. Cosa non siete più disposti a tollerare, dove non siete disposti a scendere a compromessi.
Mm. È un po' come dire, ok, se vuoi che facciamo questo progetto, stiamo alle mie regole. Però con questo 5 di coppe ho come la sensazione che facendo così abbiate paura di incrinare la relazione, di crepare, di rompere, diciamo, l'equilibrio della situazione, ma in realtà è un equilibrio che a voi già non sta bene, cioè ci sono queste paure, ci sono questi pensieri. Tenete presente che la temperanza comunque è una carta di guarigione e vi dice proprio, è una carta anche di pazienza, vi dice di andare tranquilli. Ehm, Era venuto fuori anche qui un 7 di pentacoli nelle carte qua sotto, no? Quando l'avevo... sì. Allora, sicuramente è una situazione che ha a che vedere con il passato, ragazzi. O può essere una persona o una situazione. C'è voglia di cambiamenti, c'è voglia di trasformazione, c'è voglia di concretizzazione, ma è come se non ci fossero bene le basi, diciamo così, no? E questo vi porta a fare sia pensieri che a vivere emozioni un po' turbolente nella quarta settimana di dicembre. Però riuscirete a risolvere il tutto semplicemente togliendovi da certi accordi o decidendo di non... Tenete presente che la giustizia del contrario potrebbe essere proprio il non firmare, rimanere indipendenti, rimanere autonomi. Ehm, sì, anche qui ho gli amanti al contrario. Ho come l'idea che qui vi vogliano dire prendetevi del tempo, non, anche se sento che molti hanno già rimbalzato questa offerta, però è come se vi dicessero non accettatela ancora, mettete i paletti e cercate di anche di lavorare sul vostro amor proprio, perché qua si tratta di dire che cosa è valido per voi, ok? Il re di spade è sempre una di quelle energie che fa piani, che programma, che fa liste, che studia i pro e i contro della situazione. Va bene, andiamo a vedere un oracolo. Hm, Maschera. Guardate, vi dice non rivelate i vostri veri sentimenti. Difatti, perché qua siete un bel casino e quindi mantenete un profilo basso e mantenetevi determinati. Ecco, qua parla anche di gaslighting, ragazzi, ve lo metto qui così se lo volete cercare vedete come è scritto. E credo che voi un po' lo sentiate perché vi dicevo che avete rimbalzato questa offerta. C'è qualche cosa che non vi torna, qui c'è la luna, c'è un riferimento alle proiezioni, ok? Ai sogni, alle illusioni, a quello che si vede solo a metà. Parla di delusione, di qualche cosa di nascosto, che è la stessa energia della luna. Mantenete un profilo basso fino a quando questa persona non si, o questa situazione non si è sviluppata un pochettino di più. Va bene, andiamo a vedere ancora una fatina. Rispetto. Wow, io questa carta la sento super collegata al 9 di Pentacoli, perché sono due carte che mi parlano di autococcole, di amor proprio, di godersi la propria ricchezza, il proprio tempo, anche la propria solitudine e la propria indipendenza. Sapete quel momento che uno si prende per se stesso che può essere infinito, può durare ore e nessuno dice niente. Ed è un modo il prendersi cura di se stessi, appunto, di avere anche rispetto di se stessi. Bene, amici del Toro, questo è quello che avevo per voi. Spero comunque che la lettura sia stata utile, insomma, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo sapere nei commenti. Se avete piacere potete mettere like, iscrivervi, condividere il video o abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me. Visto che si sta avvicinando il Natale, ci tengo ad augurarvi io e i miei angioletti un caldo Natale, che possiate veramente trascorrerlo in serenità con i vostri cari, in salute
e pieno pieno d'affetto. Io vi mando un abbraccio, vi ringrazio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!